Il mio corpo, il mio corpo, bocca, la mia pelle, occhi, il mio cuore, amore, il mio ventre, passione, le mie mani, ari, le mie anche, pendoli, le mie caviglie. Calici il mio seno desideri, il mio pensiero, tu, per mangiare di fame, per bere di sete la mia essenza di esistenza.